A me scoccia terribilmente fare il guastafeste, soprattutto quando la notizia è considerata generalmente come positiva, anche perché vedere una città sarda o comunque la Sardegna ai primi posti di qualche classifica tendenzialmente è una cosa che capita poche volte, e quando succede è sempre un motivo tra virgolette di orgoglio quando si tratta di qualcosa di percepito positivamente appunto dalla maggioranza. Di cosa parlo esattamente? Nella giornata di ieri è stato pubblicato una classifica del Corriere della Sera dove sono riportate le città italiane con il miglior clima, e la prima di questa classifica, che viene stilata appunto secondo una serie di parametri, è risultata la città di Cagliari con un totale di 715 punti. Oggi la vicenda è raccontata da Luigi Almiento sull'Unione Sarda, pagina 10, e in tanti sui social hanno condiviso la notizia gioendo appunto del fatto che Cagliari è la città del sole con il clima migliore, con tutta una serie di caratteristiche che la rendono appunto la città col clima più bello d'Italia. Però, un po' come tutte le cose, c'è una seconda faccia della medaglia raccontata oggi dallo stesso Almiento nell'intervista ad Alessandro Gallo, che è un meteorologo ex ufficiale dell'aeronautica militare, che spiega proprio questo secondo aspetto, perché nel Mediterraneo c'è stato un aumento generale delle temperature delle acque in superficie in modo significativo, che ha cambiato la flora e la fauna anche del mare, che ha portato a un innalzamento generale delle temperature, e essendo l'isola al centro del Mediterraneo è stata ancora più soggetta a questo tipo di cambiamenti. Spiega infatti Gallo che se da un lato il primato di Cagliari per la vivibilità climatica fa piacere per economia e turismo, dall'altro lato il cambiamento che sta subendo l'isola e di conseguenza anche la città di Cagliari accelera la perdita di biodiversità e preoccupa per la sicurezza delle coste, la vulnerabilità delle persone e delle infrastrutture, perché le vampate di calore e l'aumento generale delle temperature appunto non fa bene all'ambiente, tenendo anche conto del fatto che poi, andando a vedere le singole percezioni che poi ognuno ha del caldo e del freddo, queste variano e c'è chi sopporta di più o di meno il freddo. Ma qua entriamo appunto nel campo della meteorologia, non sicuramente del clima appunto, che è una variazione di lungo periodo di temperature, stati atmosferici, che porta ai cambiamenti che poi sono più impattanti su un territorio. E allora fa un po' sorridere vedere la gente orgogliosa anche a livello politico che applaude a Cagliari come una città col clima migliore, che quindi può attirare numerose persone che scelgono di vivere nel capoluogo sardo, ma anche i turisti che possono venire, poi sempre lì si torna, in un modello di sviluppo che appunto vede soltanto la bellezza del mare, delle spiagge appunto, come una risorsa da sfruttare per il benessere economico e poi turistico. Questa non vuole essere una lotta contro il turismo, contro l'economia che viene generata dal turismo, ci mancherebbe altro, né contro le persone che hanno gioito o gioiscono appunto del fatto che Cagliari sia stata valutata come la città col clima migliore d'Italia, ma sicuramente alla politica, alle persone che prendono delle decisioni in merito, è richiesta una minore partigianeria e un'analisi più profonda dei problemi, facendo vedere quel secondo lato della medaglia che anche oggi nelle parole dell'assessora al turismo Maria Francesca Chiappe e del sindaco di Cagliari Massimo Zedda inevitabilmente manca. Non si parla quindi di tutela dell'ambiente, quello stesso ambiente che in Sardegna si vuole tanto difendere, ma poi quando c'è da scontrarsi con il benessere economico che viene dal turismo tutti si sta zitti, non c'è un dito che si alza e pensa tra la politica forse sarebbe il caso di stare più attenti appunto al nostro territorio, perché le due cose sono in contrasto inevitabilmente. Non si potrà godere in eterno della bellezza della natura se questa verrà sfruttata e se i cambiamenti climatici anche a livello locale verranno utilizzati per fare del profitto di tipo economico che viene dal turismo, soprattutto dal turismo di massa, che a quanto pare è stato scelto come modello di sviluppo per la Sardegna per migliorare la propria condizione economica. Io sono Alessandro Manno e oggi vi do il quadro d'insieme di venerdì 21 marzo.
Buongiorno a tutti e tutte voi all'ascolto e ben ritrovati in questo nuovo appuntamento con Quadro d'Insieme, la rassegna stampa che ogni giorno legge insieme a voi i principali quotidiani dell'isola e vi racconta le notizie più importanti che riguardano la Sardegna. Un buongiorno anche agli ascoltatori e alle ascoltatrici di Radio Calaritana che ci possono seguire in FM, in radio oppure in streaming sul sito di Radio Calaritana. Se volete, queste e le altre puntate sono sempre disponibili sul nostro canale Spotify e YouTube di Tok Tok Sardegna. E apriamo anche oggi con la cronaca, precisamente con la cronaca che viene da Cagliari. Andiamo sull'Unione Sarda nell'articolo a pagina 5 a firma di Matteo Vercelli che racconta ulteriori sviluppi in merito alla morte di Manuela Magia, la donna di 28 anni che è stata trovata a Calafiguera dopo essere caduta dalla scogliera della Sella del Diavolo dove si trovava probabilmente per fare un'escursione. Come già detto nella giornata di ieri in cui le ricostruzioni erano ancora abbastanza vaghe, ci sono dei punti oscuri, sicuramente quelli che riguardano la figura di Paolo D'Urso, la persona che con tutta probabilità era insieme a Manuela Magia e di cui sono stati trovati i documenti in acqua vicino al corpo della donna. Ancora non c'è traccia del 33enne di Quartu che risulta attualmente scomparso e a quanto si sta scoprendo piano piano dalle indagini non sarebbe caduto anche lui dalla scogliera come ipotizzato in un primo momento. Fanno notare alcuni residenti che se il corpo di D'Urso si fosse trovato in acqua, questo sarebbe stato trasportato a riva dalle correnti che in questi giorni stavano soffiando appunto intorno al golfo di Cagliari. E ci sono state anche pesanti accuse raccontate sia sull'Unione Sarda ma anche sulla Nuova Sardegna nell'articolo a firma di Luciano Onnis a pagina 2 e pagina 3 nell'apertura del giornale sassarese, tra le due famiglie, in particolare tra il fratello di Manuela Magia, Michele, e la madre della ragazza, rivolte soprattutto al fidanzato, come detto, di Magia, Paolo D'Urso, e alla famiglia, in cui si accusa di non aver fatto nulla dopo una serie di comportamenti che avrebbero portato la ragazza ad annullarsi per lui. Queste le parole utilizzate in alcuni post su Facebook da alcuni membri della famiglia della ragazza. Alcuni eventi quindi poco chiari, perché si sta prefigurando quindi l'ipotesi anche di un omicidio da parte di D'Urso che avrebbe quindi spinto Magia dalla scogliera e poi se ne sarebbe andato, appunto dimenticandosi però di aver perso il portafoglio con dentro i documenti. Come detto, oggi ci sono ancora alcuni punti poco chiari, le indagini sono ancora in corso e oggi sull'Unione Sarda c'è anche una possibile ricostruzione delle fasi in cui sarebbero successi determinati eventi a partire da martedì 18 marzo, quando D'Urso e Magia si sarebbero incontrati per trascorrere insieme la giornata, al termine della quale la ragazza non è tornata a casa, allarmando la famiglia che si è rivolta alle forze dell'ordine. Poi appunto nella giornata di mercoledì un escursionista ha notato il corpo di Manuela Magia in acqua e subito dopo è stato trovato il borsello con i documenti di D'Urso e si arriva poi dunque a giovedì, giorno in cui riprendono le operazioni di ricerca del corpo a quel punto di Paolo D'Urso, mentre vengono ritrovati però sempre in mattinata sulla sommità di Calafiguera un indumento che era riconducibile appunto a Manuela Magia. Alcuni punti appunto da chiarire, però la vicenda sembra purtroppo prefigurarsi come purtroppo uno degli scenari che tante volte abbiamo dovuto raccontare nella cronaca, ossia quello di un femminicidio, come tanti ne abbiamo dovuti raccontare purtroppo in quest'anno. Come detto però le indagini sono ancora in corso e a partire da lunedì, quando ci risentiremo, daremo ulteriori aggiornamenti al riguardo. Cambiamo ora decisamente argomento, andiamo a parlare di politica nell'articolo a pagina 3 sull'Unione Sarda a firma di Francesco Pinna e nella Nuova Sardegna l'articolo a firma di Giuseppe Centore a pagina 5 riguardo appunto alla decadenza di Alessandra Todde. Ieri c'è stata la prima udienza in merito al processo appunto sulla decadenza al Tribunale di Cagliari e la decisione da parte del giudice è stata quella di riaggiornare le parti il 22 maggio, quando, leggo dell'articolo a firma di Centore, si chiuderà il dibattito e i giudici si ritireranno per la sentenza. Si è aperto appunto con un rinvio, ovviamente il processo davanti al Tribunale Civile di Cagliari, che vede contrapposta da una parte, come detto, la presidente di regione Alessandra Todde e dall'altra il collegio della garanzia elettorale, che nei primi giorni di maggio aveva dichiarato decaduta la presidente di regione a seguito di alcune inadempienze in merito alla rendicontazione delle spese in campagna elettorale. Alessandra Todde non era presente ieri in aula, erano presenti soltanto i suoi avvocati
Prodi, e per le parti ricorrenti era presente invece il vice coordinatore di Fratelli d'Italia Emanuele Becco, assistito anche lui dal suo avvocato. Non sto a raccontarvi nel dettaglio tutti gli aspetti di carattere giudiziario, se volete appunto li potete trovare all'interno degli articoli che vi ho precedentemente citato, ma guardiamo un po' l'aspetto più politico di questa vicenda, che è poi quello che effettivamente poi ci interessa, perché le reazioni da parte del mondo della politica sarda le possiamo trovare raccontate oggi sempre sull'Unione Sarda a pagina 3 nell'articolo a firma di Roberto Murgia, perché se c'è ottimismo da parte della maggioranza di centrosinistra per una risoluzione positiva della vicenda, da parte della centrodestra c'è l'idea che la legislatura sia già finita in un senso o nell'altro. Emblematiche sono state le parole di Paolo Truzzu, avversario della Tode durante la campagna elettorale, che spiega come il problema dell'attività politica di questo consiglio non è tanto la sentenza, ma quanto appunto gli esiti che questa avrà indirettamente sull'attività politica della giunta, vista la paralisi dell'attività amministrativa della regione, con una finanziaria che in questo momento è ancora in discussione, portando la Sardegna al quarto mese di esercizio provvisorio. Queste appunto le accuse da parte di Truzzo, che lega appunto le difficoltà della giunta in questa prima fase del 2025 con appunto le vicende che hanno interessato la presidente di regione, vicende che ovviamente avrebbero avuto dei risvolti di tipo politico all'interno dell'attività del consiglio regionale, come in parte avevano avuto nella passata legislatura anche i problemi di carattere giudiziario che aveva avuto l'allora presidente di regione Christian Solinas, certo che non avrebbero portato alla decadenza, ma che dal punto di vista politico avevano avuto sicuramente un loro impatto. Ecco, è un po' il gioco delle parti, ovviamente, che porterà probabilmente a non vedere nessun cambiamento all'interno della composizione del Consiglio regionale prima della fine della legislatura, proprio perché, come detto, aspettando la sentenza, aspettando la fine dell'iter giudiziario, si potrebbe arrivare addirittura alla fine della legislatura stessa, con i vari ricorsi e controricorsi, con i vari appelli e poi la sentenza definitiva della Corte Costituzionale, che potrebbero prorogare ancora questa discussione ancora per lungo tempo. E c'è ancora un gran parlare in merito all'Einstein Telescope, il progetto della costruzione del telescopio per la ricerca delle onde gravitazionali che dovrebbe essere realizzato a Lula, nel caso in cui appunto il paese del centro Sardegna venga preferito alla regione del Limburgo in Olanda appunto per la costruzione di quest'opera. È stato firmato ieri a Nuoro un accordo di programma con la regione e i vari comuni, tra cui quelli principali di Cagliari, Sassari, Oristano e Olbia, proprio per la realizzazione di quest'opera, con l'appoggio dei vari comuni per una candidatura ancora più forte e condivisa di tutto il territorio, per una occasione che è stata definita storica da gran parte appunto dei sindaci. Come detto, è un'opera che sta riscontrando appoggio bipartisan sia da destra che da sinistra, e non troverete voci che si distaccano dalla ipotesi di costruzione appunto di un'opera che avrebbe un impatto sicuramente positivo sul territorio in termini sia occupazionali sia infrastrutturali, che quindi permetterebbe di bruciare un po' le tappe su alcune opere che in questo momento rimangono un po' ferme al palo. Una fra tutte, ad esempio, l'unione della tratta tra Nuoro e Basanta da parte di Trenitalia, per far sì che ci sia un treno che dall'aeroporto di Cagliari o dall'aeroporto di Olbia raggiunga poi il capoluogo barbaricino, e che quindi permetta agli studiosi, alle persone in generale, di poter arrivare dagli aeroporti più grandi alla città di Nuoro, che risulta, come detto tante volte, una delle uniche città capoluogo di provincia che ancora non ha un collegamento ferroviario gestito da Trenitalia. L'intesa con gran parte dei comuni della Sardegna è servita, spiega l'assessore agli enti pubblici Francesco Spanedda, a ribadire che le ricadute economiche e sociali che si avranno sul territorio saranno per tutta la Sardegna, nessuna esclusa, non soltanto il paese di Lula, non soltanto la provincia di Nuoro. Come detto, potrebbe essere un'opportunità veramente importante per l'isola, con il governo anche di Roma che si è speso in prima persona con la ministra dell'università e della ricerca Bernini per cercare di portare quindi l'Einstein Telescope in Sardegna e portare quindi un grande investimento in termini di ricerca proprio nell'isola.
E visto che parliamo di grandi opere, parliamo anche di impiantistica sportiva, un tema che abbiamo affrontato più e più volte riguardante lo stadio del Cagliari e che oggi viene affrontato da Andrea Assini sulla Nuova Sardegna, pagina 8, parlando soprattutto del treno di tipo economico e turistico che viene dai grandi eventi sportivi. Se ne parla perché appunto nella scorsa settimana il ministro dello sport Andrea Bodi ha parlato positivamente della possibilità di vedere la città di Cagliari come una delle città che ospiterebbero alcune partite del girone degli europei di calcio del 2032 che l'Italia dovrebbe realizzare e ospitare insieme alla Turchia. Nel 2023, infatti, se andiamo a vedere un po' i dati, gli eventi sportivi hanno generato generalmente 119,6 miliardi di euro, pari al 6,19% del PIL del nostro paese. Come detto, ricadute economiche che però si scontrano con degli impianti che da Aosta sino a Reggio Calabria non sono adeguati per ospitare grandi eventi. Ci sono delle oasi nel deserto, bisogna dirlo, ma ad esempio stanno tenendo banco le difficoltà che ha ad esempio Roma a diventare una città che possa ospitare un grande slam nel tennis. L'ha spiegato anche Angelo Binaghi, che è presidente della Federtennis cagliaritano, che ha spiegato appunto come in tutta Italia non c'è un solo impianto degno di questo nome, non c'è uno stadio, un palasport in grado di ospitare un evento di un certo rilievo. Lo stesso Binaghi dice banalmente che se si fosse voluta ospitare la finale di Coppa Davis in Sardegna e quindi portare la sfida tra Sinner e Alcaraz nell'isola non si sarebbe potuto fare perché, come detto, testuali parole del presidente della Federtennis, che non ha mai certo avuto peli sulla lingua, il palazzetto di Cagliari è un palazzetto da terzo mondo e non possiamo sicuramente dargli torto. L'impiantistica sportiva in Sardegna, pur avendo 3 squadre di carattere professionistico nel calcio e nel basket, Dinamo Sassari, Cagliari e Torres, non sono sicuramente adeguate ad ospitare grandi eventi. Il Cagliari sta giocando ormai da anni in uno stadio provvisorio, appunto. La Torres sta cercando, seppur lentamente, di ristrutturare lo stadio Vanni Sanna e la Dinamo ugualmente sta provando ad ampliare il Pala Seradimigni, che soprattutto nel periodo in cui la Dinamo effettivamente otteneva grande successo aveva difficoltà ad ospitare tutti i tifosi che volevano seguire la squadra bianco-blu. Soprattutto la burocrazia e le lungaggini di tipo politico sono quegli aspetti che più impattano nella costruzione di nuovi impianti, e lo sa bene Tommaso Giulini, presidente del Cagliari, che appunto si è dovuto scontrare con giunte comunali, giunte regionali più e più volte appunto per la costruzione di un nuovo stadio del Cagliari. Come detto, però, quindi un'opportunità importante potrebbe arrivare dalle ristrutturazioni, dalla costruzione di nuovi impianti sportivi per rendere la Sardegna un luogo dove si possono realizzare grandi eventi di tipo sportivo con un'attrazione importante di investimenti in termini di sponsorizzazione e poi ricadute positive sul territorio. E chiudiamo brevemente come avevamo iniziato, parlando di ambiente, parlando anche però di clima e di piano antisiccità. Oggi sull'Unione Sarda, pagina 8, Alessandra Carta racconta dell'approvazione da parte dell'autorità di bacino del nuovo piano siccità che, approvato il 17 marzo, prevede lo spostamento di circa 35 milioni di metri cubi d'acqua dall'Alto Fumendosa per cercare di dissetare l'agricoltura del Campidano. Una decisione presa dalla regione in accordo con l'assessorato ai lavori pubblici, all'ambiente, all'agricoltura, all'industria e anche le varie autorità di bacino per cercare di gestire in modo strutturato le risorse idriche della Sardegna ed evitare quindi l'emergenza siccità che ha coinvolto gran parte delle campagne, soprattutto anche nel sud dell'isola a seguito delle scarse piogge. Ovviamente l'ipotesi di svuotare gran parte delle risorse idriche che sono accumulate in Ogliastra non ha fatto piacere ai sindaci del territorio, che più che altro hanno detto che sì, è giusto aiutare gli altri territori, ma allo stesso tempo sono necessari investimenti infrastrutturali per migliorare l'interconnessione tra i vari bacini e permettere che quando ci siano eventuali altri problemi di siccità si faccia fondamentalmente un po' lo stesso. L'Ogliastra, infatti, spiegano i vari sindaci, è per troppo tempo stata esclusa da investimenti adeguati e quindi solo privarla delle risorse che appunto hanno un impatto positivo su altri territori senza poi ottenere nulla in cambio potrebbe avere effetti negativi poi sull'economia di quell'area di Sardegna e sulla vita delle persone che vi ci abitano. La risposta quindi è sempre la stessa: cercare di migliorare l'interconnessione tra i vari bacini, migliorare le condotte, evitare le perdite d'acqua per far sì che quindi un bene preziosissimo come l'acqua non venga sprecato e soprattutto in fase di emergenza sia fruibile indistintamente da tutti i territori in caso di emergenza.
E questa era la nostra ultima notizia per oggi e per la settimana. L'appuntamento quindi è per domani sempre alla stessa ora, e se volete queste e le altre puntate sono sempre disponibili sul nostro canale Spotify e YouTube di Tok Tok Sardegna. Un saluto quindi da parte mia, da parte di tutta la nostra redazione, e noi ci sentiamo come detto lunedì. Passate un buon weekend, ciao! Tok Tok Sardegna è una testata giornalistica registrata presso il Tribunale di Cagliari. Il direttore responsabile è Matteo Meloni. Quadro di Insieme è un podcast prodotto da Tok Tok Sardegna, grazie al contributo di CRAI Sardegna.